Se puoi uccidere qualcosa, meglio che tu stia sotto vento. So cacciare, zio Scar. Speriamo di non essere mai attaccati da un coleottero. Torna nella tua tana, Simba. Io non faccio la balia. La balia? Io sarò il re della rupe dei re. Il mio papà mi ha fatto vedere il regno. Ha detto che lo comanderò tutto. Davvero? Pensa un po'. Quando sarò re, dovrò darti io gli ordini. Dirti cosa fare. Non è strano? Non ne hai idea. Così il paperino ti ha mostrato tutto il regno. Ti ha fatto vedere le ombre oltre il confine nord? No, ha detto che non ci posso andare. Mai. Una decisione assolutamente sensata. Un cimitero di elefanti non è posto per un giovane principe. Un cimitero di elefanti? Bello! Oh, che stupido, ho parlato troppo. Sebbene prima o poi lo avresti scoperto, del resto tu sei il re, eccetera. Tu ci sei stato? Ci siamo stati tutti. E non è posto da cuocere tutte quelle ossa marci e pozze ardenti di fango melmoso. Ossa marci? Fango melmoso? Promettimi di non andarci, sì. Ora vai a giocare. E ricorda, è il nostro piccolo segreto, vostra maestà. Simba, vieni, dobbiamo andare. Dove? Pozza dell'acqua. Simba, lei sta facendo il bagno. Ed è anche l'ora del tuo. Mamma, posso farlo da solo? Sta fermo. Mi stai alzando tutto il pelo. Da bravo, dietro le orecchie. Ma dai, mamma. Visto? Sono pulito. Possiamo andare. Non ci sono iene. Le hai appena cacciate via tutte. Solo fino alla pozza dell'acqua e non oltre. E state sotto vento. E un'ultima cosa. Zazu verrà con voi. Zazu? O viene Zazu o non andate. Sbrigatevi, tenete il passo, ci si muove in gruppo. Svai, Tonia. Dove stiamo andando realmente? Come l'hai capito? Tu ami l'acqua. Ho sentito parlare di questo posto, Nala. Il più incredibile, sorprendente. Dimmi solo dov'è. Al cimitero degli elefanti. Wow. È lontano? Non molto, solo fino alle ombre. Ma tranquilla, ci sono stati tutti. Non ci siamo mai allontanati tanto, e se ci perdiamo? Rilassati, Nala. Ho perlustrato tutto il regno stamani con mio padre. Non c'è nulla di cui preoccuparsi. Beh, una cosa c'è. Abbiamo una minaccia imminente, qualcosa in avvicinamento. No, come l'ho detto, è solo la mia ombra. Come ci liberiamo del pendoto? Fidati, ci penso io. Seguimi verso la libertà. Oh, che bello vedere il futuro re con la sua futura regina. Vado in pelle di giuggiole. Come sarebbe futura regina? Ebbene, un giorno voi sarete promessi, impegnati, fianze. Sì, ma tu parli il pelotese. Sposati! Ma dai, un giorno voi due vi sposerete. L'uno con l'altra. Non se ne parla, Sasu. Mai e poi mai. Ma lei e io siamo amici. E poi, lei ha paura dei rinoceronti. E lui non ha mai mangiato un impala. L'ho assaggiato una volta. Non ci sposeremo mai, Sasu. Un monarca che ignora la tradizione. Con un simile carattere, temo che diventerai un re piuttosto patetico. Non permetto a nessuno di dirmi dove andare, cosa fare e men che meno chi sposare. Non ci sarà mai un re come me. Simba, non puoi sfuggire al tuo destino. Vedremo. Ma io sarò un grande. Amici attenti a voi. Non ho visto mai di un re così spelacchiato come sei. Sarò lo scoop del secolo, il nuovo re sarò. E con un look fantastico poter uccidere. Tu non mi sembri un granché. Voglio divento verso un re. Hai ancora molta strada da fare, padroncino. Se pensi niente più stai qui. Quanto te l'ho detto io? Più belli. Volevo dire che più fermo.
Il futuro re è un genio. Non direi sul serio. Non ci saresti mai riuscito senza la tua regina. Ti è sfuggito qualcosa? Non c'è alcuna regina. Puoi dirlo forte. Preferirei sposare un oro intero, po'. Mi auguro che uno ti dica di sì. Io mi auguro che tu torni a casa tutto intero. Vediamo che sai fare. Atterrato. Chiedimi subito scusa. Mai. Atterrato, di nuovo. Nala, ferma! Cosa c'è lì? Non ci casco, Simba. So benissimo che non c'è niente. Deve essere questo. Vieni! Siamo molto lontani dalla terra del branco. L'abbiamo trovato, Nala. Sai che vuol dire? Che possiamo tornare a casa. Che non ci tratteranno più da cuccioli. Simba torna qui, può essere pericoloso. Pericolo? Ha! Io rido in faccia al pericolo. Bello! Hai sentito, Nala? Simba, ora basta. Hai dimostrato il tuo coraggio. Il sole sta tramontando e io non rimarrò qui ad aspettare. Che piacere inaspettato, mangiare il figlio di un re. Un secondo, il re? Come tu sai chi? Il re di tu sai cosa? Mufasa non è il mio re. Tu non puoi farmi proprio niente, perché io sono il futuro re. Vuole dirmi cosa fare? La forza del padre gli sprizza da tutti i pori. Chissà che sapore avrà quel coraggio. Lasciali andare, Shenzi. Hanno commesso un errore. Un terribile errore. Ma se li mangerai, scatenerai una guerra con Mufasa. Iene e leoni sono in guerra dalla notte dei tempi. Ma la stirpe di Mufasa finirà qui.
sono con avvicinerete di nuovo a mio figlio. No, Mufasa. Mai. Mai più. Sei avvisata, Shenzi. Zazu, riporta Nala alla Rupe Nera. Sì, sì. Non siate troppo severo con me. Mi ricordo di un cucciolo forte e caparbio, che si cacciava sempre nei guai. E ora ha una posizione di rilievo, vero, sì? Devo dare una lezione a mio figlio. Nala. Simba. Hai disobbedito a tuo padre. Lo so. Avrebbero potuto ucciderti. E quel che è peggio, hai messo Nala in pericolo. Lo capisci cosa c'è in gioco? Hai messo a rischio il futuro del nostro branco. Volevo solo dimostrarti di poterlo fare, di poter essere coraggioso come te. Io sono coraggioso solo quando devo esserlo, quando non ho scelta. Ma tu non hai paura di niente. Oggi ho una domanda. Davvero? Sì, temevo di perderti. Allora anche i re hanno paura, eh? Più di quanto tu riesca a immaginare. Ma sai una cosa? Che cosa? Credo che i re abbiano avuto paurissima. Perché nessuno può sfidare tuo padre. Vieni qui. Siamo amici, vero? Certo. E staremo sempre insieme, vero? Simba, lascia che ti dica una cosa che mio padre disse. Guarda questo. I grandi re del passato ci guardano da quelle stelle. Davvero? Sì. Perciò quando ti senti solo, ricordati che quei re saranno sempre lì per guidarti. E ci sarò io. Ma io non li vedo, papà. Guarda me, figlio. Guarda me.
Mufasa è forte. Tipo molto più forte di lui. E ti prego, lasciami un po' di spazio in casa. Puoi stenderti ovunque qui. Dove vuoi che mi vada? Voglio avere il mio spazio. Ok, ok. Non per tu dirti niente, sei stato grande. Ma lui è... Ecco, ora so che lo fai apposta. È molto coraggioso. Tosto, bella energia. Adesso sei velenoso. Portamento. La prossima volta che vedo Mufasa ti darò una lezione che non potrà scordare. Sei fortunato, proprio dietro di te, Mufasa. Non è il re. Voi stupidi avete spogliato la terra di ogni cosa vivente. Eppure io vi mando qui due piccoli cuccioli e tornano indietro vivi. Forse dovremmo mangiare te al loro posto. Perché fare un solo pasto quando potreste banchettare per tutta la vita? E tu cosa potresti offrire a noi? Un posto in cui potervi riempire la pancia, dove tutto ciò che è illuminato dal sole può essere vostro. Non puoi disporre della terra del branco, il re controlla quei territori di caccia. Insediamento e voi smidollati verrete